Che cos'è che vuoi tu? Io vorrei una casetta di vetro soffiato nel polto selvatico della città, un antro, un cucinotto, un bagno, niente di male, niente di strano, un tetto, come un qualunque mortale. Io voglio fare una bella morte, vorrei svegliarmi, già morta, non voglio nemmeno sentirmi gridare. Al funerale, che si faccia quello che si può, so bene che morire costa. Ara la mia signorina, vara, fiori, mancetta al prete, io voglio bruciare come spazzatura. Vuoi vincere la lotteria? Eh? Vuoi vincere? Bene. Ambo lavorare, eterno seguitare. Faticare per ogni piatto, ogni vaso, ogni sedia. affinché possa essere come tu sogno, per vivere serena. Pensi, sei il tetto che ti ripara dalla pioggia. Pensi, sia lui che ti riscalda. È il mutuo che ti riscalda o ti raffredda a suo piacimento a seconda di come gli pare. lotta, devi lottare, devi combattere, devi danzare, devi sultare e poi volare. Io non so perché continuo a parlare, ma ora devo andare al lavoro. Cemento e polvere nell'aria, questo polvere di cemento, tu te ne andrai senza nemmeno respirare, tu e la tua casa fracassata in giardino. E l'erba? Quella che ogni notte mi cantava la ninna nanna. Non c'era più. Grigia coperta dai tuoi resti comatosi. Sì, sì. Ok. Non c'è a fine. Non la si distrugge. Tutto si trasforma. Anche. A MGURACIA OBI Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.